Come desideri. Finiamola. Fuoco! Di nuovo. Uccidetelo, qualcuno lo chieda! Chiari! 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 Cosa? No! Continuate a sparare! Continuate a sparare! Scadoosh! Come ci sei... Come ci sei riuscito! Sai, basta tenere i gometti alzati e le spalle scioglie! Non quello! Come hai trovato la pace! Ti ho portato via ai genitori ogni cosa! Ti ho lasciato una cicatrice a vita! Vedi, le cicatrici, Shen, si rimarginano. No, non è così. Le ferite si rimarginano. Già, le cicatrici che fanno? Spiadiscono, credo. Non mi interessa cosa fanno le cicatrici. Dovrebbe, Shen. Devi lasciare andare quella roba del passato perché non ha nessuna importanza. La sola cosa che ha importanza è chi tu scegli di essere ora. Hai ragione. Allora io scelgo questo! Ho! Cosa! Ho! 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 Grazie per la visione!